Sto giocando senza cuffie, senza audio, così proprio tranquillo Però ricordiamoci ragazzi che noi abbiamo Sonaldo, Sonaldo, Sonaldo Driven Shot Puttana, madonna Si vuole il primo giallo per la lana? Vai, grandissimo Grandissimo Fallo mio Ma di che? Siamo per lui che il suo nome non compaia due volte, altrimenti è fuori Perché non mi ha cambiato il giocatore? Chiedemogli sempre sotto Che palle, che palle dai Io recupero le palle Ma le do a loro, vedi? Me l'ha cacciato veramente 18 minuti di partita Dai Ecco, giallo me caccia pure qui su, guarda Guarda Eh, lo sapevo, lo sapevo Lo sapevo No, dai Fanculo Quando cazzo è merda ste cose Quando cazzo è merda, dai Buono Buono in velocity In velocity Fanculo Kick of glitch Kick of glitch Che madonna, però che palle Vaffanculo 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 Sembra di ripartenza Sembra Che cattivo Che cattivo Cazzo Fanculo Cazzo Fanculo Almeno Almeno questo Almeno questo Da cazzo Sta partita Fanculo Questo è proprio una merda È una pippa Sto ragazzo Del cazzo Perché non sa difende Però le ripartenze Tutti è forti Cazzo Tutti Apprezzate Comunque Il tentativo C'è la praterina Vaffanculo Difensori Ciao Guarda Spacca Tutti Sti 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 Guarda Guarda Che gol Il cazzo Guarda Grandi Schemi Gli episodi Sono tutto Tutti Piano tempo Tranquillo Guarda Nono No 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 Guarda Guarda Tu Porcodina Che palle Dietro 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 È andato Faffanculo Faffanculo Benero That felt good.